Iiii Signori, un gioco schifido Cioè non poteva mancare questa rassomiglianza al Big Rigs nazionale E internazionale in realtà Però, questi camioncini della spesa Che vanno su queste superfici impervie Con una fisica inesistente Cioè, alla fine, li fate E per generare, come dire, un po' di risate Siate bonari, le risate sono importanti E queste ve le fanno fare Se siete bonari, ovviamente Se no, mi vede nel pregiudizio e quant'altro Allora, cos'è che devo fare? Qualche campionatino, questo? Tipo questo può essere un'ottima soluzione? Vado qua Ok, che tipi di camion abbiamo? Inizio la gara voglio questo perché è soltanto quello all'esposizione Vabbè Oh, benissimo Guardate Qua i comandi sono Q Q Q per accelerare W per frenare Vabbè, i comandi di carta Attenzione, mega super sguma Da panico Le condizioni atmosferiche Assolutamente avverse Che causano un'acqua flanda da Paura e da panico Parliamo subito del sopravvento Ci dovrebbe essere addirittura il NOS da qualche parte Però non serve un cazzo il NOS perché la velocità massima è ridicola Gira tutto E tiro Tiro a manetta Trenatore Non gira una bene amata mazza Attenzione Ecco, lo sapevo che il maia Si schiantano anche l'oro Eh, allora, sì Qua non è una questione di acquetta Sul terreno Sullo sporco È una questione di controlli De cacca Subito Recuperare lo schifoso Avanti Dai due sportellate Due sportellate Nooo Maiale schifoso Ma guarda Cosa mi fanno fare Ma che vergogna Allora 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 Cioè La scorrettezza formale Dell'intelligenza artificiale È qualcosa di Guarda che schifo E si è scoppiato Guardalo lì Guardalo lì l'imbecile Guardalo Fai il furbo A buttare fuori la gente No Più di 90 Ma vai Affanculo Vai avanti Vogliamo vedere un'altra cagata Vogliamo Per forza Vedere un'altra cagata Veloce Con le statistiche Non le voglio vedere Andò Magna Sai Dai Allora Vediamo questo Con l'asfalto Niente Niente pioggia Niente schifezza Posso selezionare Ma il garage Ho solo questo schifo qui Specie di ricambio Struttura Addirittura Aspetto Sospensioni No No Sbatte proprio Marone Duma Duma Ok guarda Che ti ho messo Delle sospensioni Da paura Quindi voglio dire Tu tieni Come Si conviene E soprattutto Cerca di onorare La pecunia Rilasciata Grazie Guarda Che schifo Di Curve Guarda Che non gira un cazzo Ma vai avanti Ma Capisco Che sei un Un camioncino Della spesa Però dai Qua tiri Mega curvale Da in via Napoli Tu stai indietro Stai indietro Perché Veramente Ha le stesse Mie prestazioni Anzi Io Ho Il super Il super Ammortiz Super Megacurvone Non tiene Una mazza Devo frenare Come Forse Nato Tira Mai Vai Avanti Vai Ma c'hai Il nitro C'hai Io lo attivo Il nitro Ma Se la velocità massima Rimane sempre Comunque 95 Che cavolo Serve il nitro Quando esco Dalla curva Che arriva 95 In due secondi Ma poi Non si smuove Neanche a pregare Vabbè Qua Me Me Piego Curvo La solita curva Di merda Dove Il camioncino Non tiene Una beneamata E l'oggettiva Con la gigantesca Minchia Dai Guarda Questa Questa curva Ma Che Oh Cioè Mi avete sfondato Il camioncino Della spezza Mi dovrete ripagare Con la stessa moneta Sportellate la manetta Quando Mi avrete rilasciato Abbastanza grana Per inserire All'interno Dei potenziamenti Quali Sferoni Dai A Duma Dai Guarda Duma Guardi Guarda Schiaccialo Schiaccialo Sempre all'ultimo giro Cioè Oltre allo schifo L'ha presa per il culo Ma Qui Qua Questi sono i giochi Li provi L'ho tenuto nel paniere Vi faccio vedere Per dimostrare Quanta cagata ci sia Non è Il biattume Non è Possono essere Ma Quando è una cagata La vedi La vedi Non c'è bisogno di stare lì E dire Guardate Che questa Lo vedi Io sto muto Muto E questa che cos'è E' una cagata Punto